...che cazzo vuoi? ...che non è niente? ...che non è niente? ...che non ci sono non si stia finendo? no si sono gentili all'alto non c'è tutto ok no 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 Ok, non è il mio gioco, grazie. Come sta, se si fa? Ahaha Ahahah Ah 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 andiamo a vedere se c'è scritto nessun oggetto dove c'è, non è che il cavolo la torna di là eh si se c'è un senso semplice dove c'è l'immagine e va a spiegare tutto all'attenzione c'è manco Stefano, vaffanculo dai ricord molti se non può essere più vecchi di un giorno che cazzo non ce l'ho fatto? una sega? non ci credo no si è rotto è rotto bastardo ah il tubo di un eco certo ma che cazzo lo fa? il tubo sega manca qualcosa secondo me questo è quello trago bella oh minchi pensavo te adesso nessuno va bene e quindi? segui tu a me non mi lascio non c'è bisogno io ti salvo solo non c'è bisogno c'è bisogno di iniettare di una macchina quindi che cazzo vuol dire? no ah bisogna forse andarlo a trovare da qualche parte del sangue non penso ah no non c'è bisogno oddio se si esce sicuramente c'è un muro no oh porco dinci la tua mamma troia porco ma tu cristo dai guarda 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 che cazzo è? ma che cazzo è? sto stronzo di merda no guarda ti ammazzavo con colpo dai hai fatto un headshot sposta il velo sposta il velocemente dai dovevi entrare in una stanza ma vaffanio no io scappo guarda il front hub non ci sa più quindi se l'ho preso ma cosa bisogna fare? se non tiravano un po' il testo si è morto fai tanto io lo so che c'è un muro sto spam via via porco ahhh tu ma troia è proprio una bestia una stronza sta anche fuori di qui via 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 Ma che cazzo era? Ma non ci direi da sotto Bisogna andarci Allora non abbiamo fatto nulla di Credici ancora Andiamo Provo andare giù fu perché la mori usa il Loda Ma ma che c'è questo? Oh l'abbiamo sgotato Oh carico di Dio Tu già vuoi io ora? La fogna che fanno Vieni che vai a fanculo La fogna E chi cazzo ha fatto amnesica